Mirko Azube, scusate in cu, è solo Mirko, sette ore, speriamo che sia il Meng. Sì, ma non finisce mai questo lavoro, ma so, c'è che due maroni, sempre sei qua dentro, la fai la moffa comunese, ma basta, basta, non vuoi fare un casto, te dè. Potresti almeno andarmene un po' in giro, in campagna. Mosè è una bella gita in temes di fiore. Immerso nell'aria pure e fino al mattino strai sol. Però bisogna che c'è la Susanna. Mosè va là, la c'è, perché quella è una donna che lei è una gnocca, quella che c'è. Perché c'è qualcosa lei, c'è che non so, ecco, quei capelli così biondi, oscia, lampiesi, però dovrei trovare qualcosa per convincerle, ecco, degli argomenti convincenti, trovare le parole giuste, essere delicato. Tomove! Tove! E via in bicicletta! Una bella gita, una bella pedalata all'aria aperta con il sole fino al lago. Una volta lì, vai con la barca e ci lasceremo colare dall'onda nel silenzio. Certo che se poi a Susanna o Ivane mal di mare, come che l'altra volta mi vomito addosso, però potremo pescare. Ah sì, peschiamo. E poi dopo facciamo un bel falò nel prato e ci mangiamo tutto quello che abbiamo pescato, tutti gli acquari, c'è la Susanna, la mugna quella, c'è la mugna, però c'è su niente, e dopo gli faccio una bella serenata, ah sì, una bella serenata, poetica, come un fauno, ecco, un fauno, ah sì, piesmigma è fauno, un brattanimere fauno, eppure hai fie, no, niente fauno, dai, una cosa delicata, e dopo, ai dei delle lingue sedi, in te gli orecchi, ai dei disciucciati in te col. Ah, sei. E poi dopo gli strappo tutti i vestiti, gli strappo. Mosè, nuda la vedi, nuda, bella pelona, bella gnocca. Ti faccio vedere io di cosa sono ancora capace. Ciape! Ciape! Toe! Toe! E quel suo amico lì, che biondicola, Mosè, ma quello io gli devo parlare, io quello lì, eh. Senza astio, eh. Ciap, to, e anche lui, al vigile, al polaiolo e falegname. A lui e tutti gli altri, colto, in un accidente. Cioè, buonanotte, invece sono sempre qua, ma allora, colto, in un colpo, che due maroni. Oh! Sarà meglio che torni in clinica a trovare il dottore. Non mi sento mica bene.